E' stato bello. Grazie, caro. Ciao. Ritorna. Ritorna. Io non ti conosco. Io non so chi di te. Io ho dovuto i miei sogni essere... Sei tornato? Pielda, io ti ho perdonato. Sei tu che perdoni me? Senti, prima di tutto la persona beneducata saluta buonasera. Perdoni che cosa? Ma come che cosa? Tu mi hai detto l'inghanna. Oh, ma che stupidera che sei. Ma va, sei venuto qui a farmi la predica. Vorrei mica farmi la predica? No. Dai, su, accompagnami a casa. Stasera c'ho una fiacca in giro. Guarda qua. Appena 20.000. 20.000 leve. Madonna, guadagni più di un geometra. Non ti credo. Però il vizio che tiene brutto a sé. Vizio? Quale vizio? Il puttanesimo. Beh, guarda che un lavoro pulito come un altro. Forse meno sporco degli altri, meglio della politica. Andiamo, su. Forza. Su, allegro però, eh. Non ti voglio vedere colpuso. Su, su. Io non ti conosco. Gilda, ci sei fatta lonassi? Ma non lo so io. Insomma, a me piace perché mi sembri un bravo ragazzo, ecco. Anche tu mi affascini, Gilda. Io poi le ragazze come te l'ho viste solo sulla pellicula. Ma va. Te lo giuro. Anche dentro la radio. Che stupido che sei. Mi sembri me. Sei me. Sai che me lo dicono tutti. È la mia passione. Come hai fatto a capirlo? Piace moltissimo a me, sai? Piace molto. Cantami qualche cosa di me. Ma dai, Nino. Ma cantami qualche canzone. Ma mi vergogna. Gilda, per piacere. Cosa vuoi che ti canti? Sì, quella canzone che cantavi poch' entri. Io non ti conosco. Io non so chi sei. Come sei in don'è. Che occhi che ti... Che occhi ho unito. Sei proprio simpatico. Grazie. Vengo. Vengo. Ma tu. Sente di gole di baile. Provare di essere canzonesse, ma... Pensare a te... Caro, ti piace? E poi siamo a me. La redatta è l'architetto Baraldi. Mio cliente. E che è soltanto questo che desideri da me. C'è pure la muguetta. E lo spizzo. Sette medaglie d'oro a Monaco. Sai che ti somiglia? Ah, senti... Preferisci dormire nel letto con me oppure... Sul divano, non lo so. Ah, sì. Te l'ho fatto leggerino, sennò non dormi. Oh, polpicini, ma tu hai sempre fame, non mangiare neanche piatto. Tengo sempre un tappo e tenso. Sì, bella stalla che hai fatto. Quanti? Tre. Ti piace amaro, eh? Un po'. Io niente, c'ho tre atti da buttar giù, caro che... Mi slacci, scusa. Che bello giovetti. Adesso beviamo un licorino, poi a nanna. Ok. Che bello giovane. Che bello giovane. Che bello giovane. Che bello giovane. Grazie.